Avanzare le maschere di Siurgus Donigala, iscruzzonis, travestimenti e riti ancestrali che esprimono la cultura pastorale di tempi lontani e raccontano la storia dei luoghi. Guardate la meraviglia di queste immagini con i colori della sera che cominciano a disegnare un profilo prezioso per questa nostra manifestazione. Stiamo entrando davvero nel vivo, nella bellezza del nostro racconto. Dalla credenza popolare contadina e pastorale del territorio di Siurgus Donigala emerge un essere mitologico denominato Scruzzoni e nel suo travestimento questa maschera è caratterizzata da elementi che nel loro insieme rappresentano il serpente mitologico. Facciamo un bellissimo applauso agli amici di Siurgus Donigala che hanno voluto veramente regalarci la loro presenza. Eccoli qua. Le diverse fonti lo descrivono come un serpente dalla forma piatta, tosta, talvolta spropositata, che quando si sente in pericolo si ripiega su se stesso. Gli scruzzonis si muovono su una sola fila in maniera sinuosa, in direzione casuale, ad imitazione di un serpente che ogni tanto si raggomitola su se stesso e rimane fermo finché non viene disturbato. Se si indispettisce, simula un attacco oppure cerca di fuggire. Queste figure si ispirano al mondo agropastorale di Siurgus Donigala. Grazie davvero anche a voi per essere stati qui. Noi adesso andremo ancora un po' più spediti perché davvero vogliamo vivere questo passaggio della sera con tutte le emozioni che ci riserva, e grazie davvero per essere stati con noi, anche ai piccoli di Siurgus Donigala che hanno voluto già fin da ora essere partecipi di questo racconto. Allora, io vedo già pronti gli amici che animeranno l'ultima parte di questo incontro. In Sardegna avanzano i Tumbarinos di Gavoi e con loro ci immergiamo idealmente nel carnevale di questa meravigliosa comunità.
e i suoni del carnevale di Gavoi, dei Tumbarinos, ovviamente attraversano adesso